Finale in bellezza nella splendida cornice di Villa Murins a Barga per il Barga Jazz Festival 2023. Come da tradizione, le ultime due serate sono state dedicate al concorso internazionale di arrangiamento e composizione per orchestra jazz, quest'anno dedicato alla musica di Antonio Carlos Jobim. Dopo la prima serata dedicata alle composizioni originali, la serata finale ha visto gli arrangiamenti sui brani di Jobim, solista d'eccezione il famoso musicista brasiliano Hamilton de Holanda, che si è esibito insieme alla Barga Jazz Orchestra diretta da Mario Raio. A vincere il concorso per il miglior arrangiamento è stato il brano Anos Dourados, arrangiato da Luca Prost. Nella serata sono stati eseguiti da De Holanda e la magnifica orchestra della Barga Jazz Festival anche gli arrangiamenti dei brani One Note Samba, Borzegim, Surfboard, Passarim, Luisa e Samba do Amigo. In un crescendo di entusiasmo del pubblico, davvero incantato dal mandolino di De Holanda e dall'atmosfera che insieme all'orchestra è riuscito a regalare. Per quanto riguarda le altre sezioni del concorso, la vittoria nelle composizioni originali è andata al brano Reshaped, composto da Daniel Hofecker. Il Marco Ulstein Quintet è risultato invece vincitore del Barga Jazz Contest, il concorso riservato ai gruppi Under 35. Per il resto, alla fine, Barga Jazz anche quest'anno ha prodotto un mese intero di concerti di altissimo livello, con un bilancio dunque alla fine estremamente positivo per il festival. Tutte le sere sono stati degli ottimi concerti e l'ospite d'onore di quest'anno, che è Hamilton de Holanda, un mandolinista brasiliano famosissimo in tutto il mondo, che interpreta, appunto, ha interpretato per noi la musica di Antonio Carlos Jobim.